Si ha paura di migliaia di cose, del dolore, dei giudizi, del proprio cuore. Si ha paura del sonno, del risveglio, paura della solitudine, del freddo, della follia, della morte. Specialmente di quest'ultima, della morte. Ma sono tutte maschere, travestimenti. In realtà c'è una sola paura, quella di lasciarsi cadere, di fare quel passo verso l'ignoto, lontano da ogni certezza possibile. C'è una sola arte, una sola dottrina, un solo mistero. Lasciarsi cadere, non opporsi recalcitrando alla volontà di Dio. Non aggrapparsi a niente, né al bene, né al male. Allora si arredenti, liberi dalla sofferenza. Liberi dalla paura.